Buon Natale! Tanti auguri, torniamoci qua! Tanti auguri! Buon Natale! Buon Natale! Auguri a voi! Auguri, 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 auguri! Buon Natale, avete preso tutti, anche le piccole di Sita Panna Cora, vi faccio la Natale! Ciao, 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 ciao! Tanti auguri, ciao, ciao, tanto auguri! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Firmati, ti regalo! Ciao, ciao, ciao! Buon Natale! Ciao, ciao, ciao! Buon Natale! Hai visto che bello, che bello, che bello! Firmati, buon Natale! Ciao, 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 ciao! Buon Natale! buona notte andiamo andiamo ciao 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 ciao